Marcello? Marcello, mi senti? Mi hai mai sentita così vicina? Dove sei? Mi senti tu a me? Sì. Ma da dove parli? Da lontano, da molto lontano. E se stessi zitta è come se non esistessi più. Maddalena? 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 Sì, sì, sono sempre qui, non muoverti. Marcello, mi sposeresti tu? E tu? Ah, io sì. Sono innamorata di te, Marcello. Ma da quando? Ascolta, sai che cos'è questo rumore? Non lo so anche cos'è. E adesso, indovina, eh? Un bacio? Per te, Marcello. E allora, mi sposeresti? O hai paura di risponderlo? Ma perché mi fai questa domanda? Sei un po' ubriaca, eh? Un po' così. Ti amo, Marcello. Lo sai, vorrei essere tua moglie, esserti fedele. Vorrei tutti insieme, vorrei essere tua moglie, vorrei divertirmi come una puttana. Stasera non so perché mi sembra di volerti tanto bene, di avere bisogno di te. Ah sì, è vero? Sì, è vero. Non so se hai parlato sul serio, se mi prendi in giro, ma non importa. Ti voglio bene, Maddalena. Vorrei stare sempre con te. Dopo un mese mi odieresti. Perché dovrei odiarti? Perché non si può avere tutto in una volta, una cosa o l'altra. E io non posso più scegliere, è troppo tardi. Del resto, io non ho mai voluto scegliere. Non sono che una puttana, lo sai? Non c'è rimedio. Sarò sempre una puttana. E non voglio essere altro. No, non è vero. Sei una ragazza straordinaria, Maddalena, io lo so. Il tuo coraggio, la tua sensibilità. Davvero ho bisogno di te. Pensa che la tua disperazione mi dà forza. Saresti una compagna meravigliosa perché a te si può dire tutto. Sai tutto. Maddalena, mi senti? Rispondimi. Maddalena, su, basta con questo gioco. Torna qui, voglio parlarvi ancora. Maddalena. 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 Maddalena.